ritardo saluto i rappresentanti delle associazioni di categoria che, se dopo vorranno porre delle domande, mi fa piacere riceverle, in quanto siamo qui anche per un confronto. La prima cosa che voglio dirvi è che i prossimi 50 giorni saranno i 50 giorni che decideranno quale sarà la composizione del nuovo Parlamento della Repubblica. Il 4 marzo si vota per le elezioni politiche e la sera del 4 marzo conosceremo la consistenza dei singoli gruppi parlamentari e capiremo anche da quel momento quali saranno le forze che andranno, o la forza che andrà a governare questo Paese. Dico questo perché nei prossimi 50 giorni si sentiranno tante cose, magari anche tanti programmi elettorali, tutti quanti molto belli. Io non ho mai mai letto un programma elettorale brutto che voleva alzare le tasse, voleva fare qualcosa di brutto per i cittadini italiani, ma in realtà noi diamo un grande valore al programma anche perché sappiamo bene che per una forza politica come la nostra è la fonte di consenso. Quindi il programma ha un grande valore perché dopo bisogna darne attuazione ed efficacia. Questa introduzione è per dire che il 4 marzo ci potrebbero essere due scenari per il Movimento 5 Stelle. Uno è quello di aver raggiunto il 40% e quindi di poter governare da soli. In tal caso non avremo problemi di governabilità per il nostro Paese. Se invece dovessimo aver raggiunto meno del 40%, allora avremo sicuramente un gruppo parlamentare che avrà il triplo dei parlamentari. Attualmente queste sono le nostre stime sulle percentuali attuali, ma dovremo fare un appello pubblico a tutte le forze politiche presenti in Parlamento per dare un governo a questo Paese. In ognuno dei due casi non vogliamo restare nell'angolo, non vogliamo lasciare il Paese nel caos. Non è una bellissima legge elettorale, noi non l'abbiamo voluta, ma tant'è, e se questa legge crea delle incertezze, delle instabilità nel nostro Paese, è bene anche che una forza politica come la nostra si prenda la responsabilità di dare stabilità a questo Paese. È una doverosa premessa perché esserci per dare un governo a questo Paese significa anche dare delle priorità per l'Italia, per le singole regioni, per i singoli territori. Dare serenità e soprattutto stabilità all'Italia e ai singoli territori significa anche coltivare l'autonomia. Per noi non è in discussione il valore dell'autonomia, non è in discussione il regime di autonomia delle singole regioni autonome, e tra l'altro stiamo affrontando una stagione nella quale altre regioni chiedono più autonomia. Lo fanno con dei referendum, come è successo per il Veneto e per la Lombardia, ma se ne inizia a discutere anche in regioni del sud, dove si è coscienti del fatto che le risorse, anche se poche, è meglio che rimangano sul territorio per poterle amministrare meglio. Poi è chiaro che l'autonomia non è una religione, nel senso che deve essere amministrata bene e deve essere portata avanti in maniera... Avete acceso qualche microfono? Spegnete, non toccate niente. Significa anche non arrendersi all'idea che l'autonomia non possa essere migliorata. Questo non dipende dalle regole, ma dipende dalla classe dirigente, dipende da chi amministra e dipende da chi maneggia questi strumenti di autonomia. Il nostro obiettivo più importante in questo momento è fare in modo che ci sia sintonia tra i territori che chiedono più autonomia o che ce l'hanno e il governo centrale. Quindi qualunque sarà il colore delle regioni, dei territori, anche delle regioni che stanno chiedendo adesso autonomia, noi come governo saremo a disposizione per aprire tavoli e concordare al meglio o i trasferimenti di risorse o stabilire le regole del gioco per dare competenze ai singoli enti territoriali. Prima parlavamo della situazione dei trasporti, mentre venivamo qui, parlavamo delle difficoltà infrastrutturali che non danno alternativa, in sostanza, mi permetto di dire, a quella che è il trasporto autostradale, i mezzi le reti autostradali,
Ebbene, su questo io credo che ci sia bisogno di maggiore sinergia col governo centrale anche per lo stanziamento di fondi che vengono amministrati sul territorio ma che devono essere comunque un investimento strategico della nazione. Io credo molto nel fatto che oggi le politiche non si facciano con le leggi ma si fanno con le risorse. Non è una cosa scontata. L'Italia ha 187.000 leggi vigenti e se ne aggiunge una nuova ogni 2 giorni e mezzo. Questo sta creando la burocrazia. È un atteggiamento culturale del nostro paese che cerca sempre di intervenire in ogni questione della società, dell'economia, con nuove leggi e blocca quello che è lo sviluppo. Pensiamo a tutto quello che è stato creato con gli strumenti studi di settore, redditometro, spesometro, split payment. Sono tutti strumenti che sono stati introdotti per cercare di combattere, si dice, l'evasione, ma hanno combattuto chi le tasse le pagava sempre, creando ancora più adempimenti e creando ancora più problemi a chi voleva creare valore e si ritrova 100 giorni l'anno a lavorare per lo Stato e fare scartoffi. Le politiche pubbliche del domani non si fanno con programmi elettorali che fanno l'elenco delle leggi da fare, ma l'elenco delle leggi da abolire, secondo me. Dobbiamo cominciare a lasciare in pace chi fa impresa e lasciare libero chi vuole crescere in questa società in maniera onesta. Dobbiamo invertire l'onere della prova, secondo me. È un momento in cui si deve dire al cittadino: sei onesto fino a prova contraria. Se io devo dimostrare che tu non ti stai comportando correttamente, non devo chiederti di compilare carte che poi chi vuole aggirare le leggi ci riesce sempre con queste scartoffie, ma devo fare in modo da incrociare le banche dati della pubblica amministrazione e fare i controlli incrociati sulle banche dati. Questo è un paese che ancora non è riuscito ad incrociare le banche dati dei centri per l'impiego per capire quale sia la domanda e l'offerta di lavoro su tutto il territorio nazionale. È un paese che non ha ancora messo in rete, a parte alcune eccezioni regionali, le banche dati di Camera di Commercio, Agenzia delle Entrate e Riscossione, INPS, Motorizzazione Civile, PRA. Se noi avessimo l'opportunità di mettere insieme queste banche dati a livello nazionale, sarebbe molto semplice a quel punto individuare chi sta approfittando delle varie e delle cosiddette o false pensioni per invalidi o strumenti che non gli spettano sulle detrazioni o dichiarazioni mendaci in autocertificazione. Quello che penso su questo è che non dobbiamo avere più un paese che pensa di dover fare una legge per ogni problema, ma dobbiamo avere un'Italia, un Parlamento soprattutto, che comincia a lasciare autonomia anche alle singole realtà produttive, ma anche ai singoli territori, perché non è solo un problema del privato, quanto tempo passa a fare carte, ma anche un problema del pubblico, in cui ci sono comuni da 1.000 abitanti che devono fare gli stessi adempimenti di un comune da 1 milione di abitanti. Questo congestiona la macchina pubblica e la blocca. Credo molto nel fatto che questo paese ce la può fare se riesce a riprendersi tutto quanto insieme. Non possiamo contare sempre su alcune regioni che fanno da traino dell'economia e altre che vanno a rimorchio. Su questo credo nel valore dell'autonomia, ma credo anche nel fatto che si debbano fare degli investimenti per colmare il gap. Noi non crediamo nel fatto che non si debbano fare investimenti infrastrutturali, anche grandi infrastrutture, piccole infrastrutture. Quello è un settore in cui dobbiamo investire. Con quali soldi? Io ho visto in questi anni i bilanci dello Stato. Questo è un bilancio dello Stato che ha oltre 800 miliardi di euro e ha 50 miliardi di euro da recuperare dalla spesa improduttiva, dagli sprechi e dalla spesa senza criterio. È una spesa che ci sta bloccando risorse delle tasse che paghiamo e se vogliamo riprenderci i nostri investimenti nelle infrastrutture, nella sanità, nell'istruzione, nella qualità della vita degli italiani, dobbiamo andarci a prendere quei soldi che si stanno sprecando. Tutti lo diranno in questa campagna, però vi posso dire che in questi anni quello che ho cercato di fare con tutto il movimento è stato intercettare questi fondi e cominciare a tagliarli, e non c'è niente da inventare, perché in tutti questi anni abbiamo avuto tanti commissari da spending review che erano i commissari che dovevano tagliare la spesa improduttiva dello Stato per reinvestirla dove serviva, che venivano con un piano dettagliato, l'ultimo è stato Cottarelli, portavano il piano per esempio di abolizione delle 8.000, non tutte 8.000 partecipate
italiane, abbiamo 8.000 società partecipate su tutto il territorio nazionale, potrebbero bastare 1.000, ma proprio 1.000 sono già tante, e portavano questo piano, spiegavano al Ministro dell'Economia, al Presidente del Consiglio dei Ministri, bisogna tagliarne 6.000, 7.000, e il governo centrale alla fine tagliava i commissari della spending review. Quello che è successo però ci fa avere un piano dettagliato che possiamo adottare il prima possibile e cominciare a recuperare risorse. Basta solo questo? Non credo. Credo che l'Italia oggi abbia una grande opportunità. Nei prossimi 7 anni, 8 anni, il 60% dei lavori come li conosciamo si trasformeranno. Questo per studi che abbiamo commissionato, ma che potrete trovare anche con studi della Banca Mondiale, della BCE. Siamo in un processo di trasformazione tecnologico. Il 60% delle professioni si trasformerà e si andrà sempre di più verso l'industria creativa. Nulla di cui spaventarsi, perché l'industria creativa è il nostro motore, è già il nostro motore. È l'industria del turismo, è l'industria dei beni culturali, è l'industria legata al Made in Italy, è l'industria legata alle eccellenze agroalimentari, alle eccellenze enogastronomiche. È quel mondo lì. Se questo mondo noi lo vogliamo valorizzare, oggi dobbiamo convincerci del fatto che è vero che avremo un processo digitale di cambiamento che rilancerà la nostra industria, perderemo dei posti di lavoro in alcuni settori, ma li possiamo recuperare in altri. In questi altri settori in cui andiamo a recuperare posti di lavoro, però, dobbiamo fare un discorso chiaro. Se vogliamo recuperare posti di lavoro in altri settori, dobbiamo abbassare il costo del lavoro. È un paese che ha serie difficoltà ad assumere i giovani per una serie di ragioni, tra cui sicuramente il fatto che se vuoi assumere un dipendente a, faccio un esempio, 1.300 euro netti, hai un costo del lavoro, tu datore di lavoro, che è quasi del doppio. In Spagna, se vuoi assumere a 1.300 euro netti, il costo al datore di lavoro è 300 euro. Perché faccio il raffronto con la Spagna? Perché lì è successa una cosa interessante qualche anno fa. Hanno convinto la Commissione europea a sforare una parte dei parametri europei di Maastricht, i famosi parametri del 3%, hanno preso un po' di risorse e le hanno investite nell'abbassamento del costo del lavoro. Le imprese assumevano di più, le imprese produttive aumentavano la loro produttività, e l'anno in cui noi abbiamo segnato più 1%, loro hanno segnato più 3% di crescita. Il PIL non è l'unico strumento che dobbiamo utilizzare per misurare il benessere di un paese, ma se vogliamo utilizzare quel raffronto, il riscontro c'è. Abbassare il costo del lavoro è una sfida se dobbiamo abbassarlo prendendo solo le risorse da quei 50 miliardi di euro, ma ormai siamo rimasti gli unici in Europa a non poter mettere in discussione quei parametri che la Spagna ha messo in discussione e gli hanno prodotto maggiore lavoro e maggiori occasioni di investimento per le imprese. La Francia fa un altro lavoro, che è quello comunque di sforare il 3%, ma investe molto nelle politiche del welfare familiare. Probabilmente lo sapete meglio di me, ma le misure per le famiglie francesi sono totalmente diverse. Per le famiglie che fanno figli francesi sono totalmente diverse dalle misure per le famiglie che fanno figli in Italia. Non è un caso che noi siamo l'ultimo paese per crescita demografica, per nascite, e loro sono il primo paese per nascite in Europa. Questa differenza passa non per la voglia di fare figli, perché c'è uno studio del 2015 che dice chiaramente che l'Italia è il primo paese per voglia di fare figli in Europa, ma i figli sono un atto d'amore, proprio per questo vogliamo fare in modo che vivano tranquilli e sereni, soprattutto nei primi anni di nascita. Il welfare francese investe il 2,5% del PIL, lo Stato francese investe nel welfare familiare il 2,5% del PIL, noi l'1,5%. Portarlo a quei livelli significa non solo aiutare le famiglie che fanno figli, ma soprattutto rimettere un po' in equilibrio il nostro paese, perché se continuiamo così, se muoiono più persone di quelle che nascono a questo livello, noi nel 2050 saremo il terzo paese più anziano del mondo. E se continuiamo così non stanno in equilibrio i fondi pensionistici, non sta in equilibrio la sanità, non sta in equilibrio quelli che sono i servizi essenziali di un paese. Ora, tutte le colpe sono del fatto che non facciamo figli? No, c'è tanto da tagliare di inutile nella sanità, c'è tanto da tagliare di inutile nel bilancio dello Stato,
c'è tanto da ridare alle comunità locali, perché veniamo da una stagione in cui si sono tagliati 10 miliardi di euro agli enti locali e intanto aumentavano del 12% le spese dei ministeri. Questo è un meccanismo che ha centrato risorse ma le ha continuate a sprecare. Se noi vogliamo, secondo me, ridare vigore ai territori, a quello che vogliono fare come politiche di sviluppo, dobbiamo invertire il trend e ridare agli enti locali. Ciò non significa che dare al territorio sia sempre giusto, ma su questo noi non possiamo pensare che siccome ci sono degli amministratori che sbagliano, noi puniamo tutti gli amministratori. Se ci sono amministratori che sbagliano, allora magari dobbiamo agire di più sulle quelle che sono le regole del gioco per quanto riguarda la corruzione, le regole del gioco per quanto riguarda la selezione di una classe politica da parte delle forze politiche. Noi in questi anni ci abbiamo provato, a volte ci siamo riusciti, a volte no, però quello che abbiamo fatto è inserire delle norme nel nostro statuto che diano anche qualche garanzia in più agli elettori quando ci votano, ai cittadini quando ci sostengono, su cosa faremo quando entreremo lì. E credetemi, l'atto che abbiamo portato avanti in questi anni di rinunciare al vitalizio, tagliare gli stipendi, evitare auto blu, voli di Stato, non serve a dire che siamo migliori degli altri, serve prima di tutto a noi per restare con i piedi per terra, perché quando si entra in quel vortice di 16.000 euro al mese e ti danno il doppio stipendio e ti danno l'auto di servizio, cominci ad entrare in un mondo ovattato in cui i problemi reali delle persone li dimentichi. E poi credo che, visto che noi in questi anni non abbiamo aspettato una legge per restituire 21 milioni di euro come parlamentari, ma in tutto il movimento in 5 anni ha tagliato di stipendi 100 milioni di euro ai propri eletti, credo che avremo un po' di credibilità in più nel dirvi che faremo la spending review e andremo a recuperare quei 50 miliardi, perché dall'altra parte, quando si è trattato di mettere mano a quegli sprechi, abbiamo ricevuto il taglio del commissario che era stato nominato a tagliare gli sprechi, il commissario della spending review. La credibilità farà molto, spero anche nel dialogo, se vorranno le associazioni di categoria di oggi, di chiarire le varie posizioni. Abbiamo un programma organico che a fine mese presenteremo con tutte le coperture, quindi chi è preoccupato anche della stabilità economica del Paese rispetto alle idee e alle innovazioni che vogliamo portare come Movimento 5 Stelle sappia che il nostro programma dirà a tutti gli italiani dove andiamo a prendere i soldi, dalla prima all'ultima iniziativa che metteremo in cantiere, in modo tale da evitare anche problemi di coperture economiche. Poi spero lo facciano anche le altre forze politiche. È un altro punto per la credibilità, e a questo si aggiunge il fatto che dobbiamo sempre coinvolgere le migliori risorse di questo Paese. Noi siamo impegnati in questi giorni ad ultimare le liste per presentarci alle elezioni politiche, e poi concludo. E presentarci alle elezioni politiche significa dare l'opportunità a cittadini competenti, capaci e che abbiano voglia di fare, di partecipare a questo progetto di cambiamento. Abbiamo fatto degli appelli pubblici perché abbiamo un gruppo parlamentare che forse triplicherà il numero dei parlamentari, quindi rispetto agli uscenti ci saranno forse 200, forse 150 parlamentari nuovi. Noi vogliamo che questa occasione sia data a tutte le persone che hanno buona volontà e che hanno voglia di cambiare e che rispettano i nostri valori e le nostre regole. Se vorranno farlo, si potranno fare avanti. E sta succedendo perché stanno arrivando tante persone dal mondo dell'università, dal mondo dell'impresa, dal mondo anche del giornalismo, dal mondo legato all'associazionismo. Il presidente del Forum Italiano della Disabilità sarà candidato con noi a Trieste, diversi esponenti delle forze armate si candideranno con noi, tra cui il comandante De Falco, che ricorderete per l'episodio della Costa Concordia e per il dialogo radio con Schettino, ma è una persona esperta dei trasporti, ora non è quello che sta sul suo curriculum. Stanno arrivando giornalisti come Emilio Carelli, che ha fondato il TG5 e SkyTG24, o Gianluigi Paragone, che ha condotto la Gabbia. Ci sono tante persone che hanno deciso di metterci la faccia con noi e io gli ho dato il benvenuto, perché a me Beppe Grillo e Gianroberto Casaleggio mi hanno dato il benvenuto 5 anni fa senza neanche conoscermi. Hanno creduto in me come hanno creduto in tanti di noi
e questo progetto oggi è diventato la prima forza politica del paese, il primo movimento d'Europa, pur se è stato dato per morto ogni anno sistematicamente negli ultimi 5 anni. E mi fa piacere anche che i miei competitor, sia di destra che di sinistra, dicano che la vera sfida è battere il Movimento 5 Stelle. Vuol dire che noi siamo davanti e ci dobbiamo preoccupare di raccontare cosa vogliamo fare per il paese, non ci dobbiamo preoccupare di loro che si preoccupano di noi, ed è il loro dovere in questo momento, visto e considerato quali sono i numeri in campo. Non dobbiamo pensare che sia semplice, sarà complesso cambiare questo paese, ma ci possiamo riuscire con la programmazione. Tutto quello che dobbiamo fare ha bisogno di un cronoprogramma. Il nostro piano energetico nazionale, che mira ad uscire dai carbon fossili e entrare nelle rinnovabili, ragiona da qui al 2040, che non significa che i primi risultati li vedrete nel 2040, significa che bisogna essere realistici negli obiettivi che ti vuoi dare, e quindi al 2021 usciamo dal carbone e dal 2021 al 2030 con il gas avviamo la transizione energetica uscendo dal petrolio e da altri tipi di carbon fossili. Questo significherà restituire all'Italia, agli italiani, un paese a trazione rinnovabile, senza però fare slogan, avviando un processo che magari sopravviverà, anzi quasi sicuramente sopravviverà al nostro governo e alla nostra maggioranza, ma significa anche dire che non stiamo più pensando alle prossime elezioni, ma stiamo pensando su un progetto di medio-lungo termine. E sono giorni in cui ci attaccano molto e siamo attaccati per quello che sta avvenendo nel dibattito politico sulle due grandi città che noi governiamo, la capitale e quella che fu la capitale. E su questo voglio fare un passaggio, perché non mi sottraggo mai a quelle che sono le critiche, però chiedo sempre due cose: parità di trattamento e onestà intellettuale. Noi abbiamo in questi anni a Roma già ridotto le partecipate da 13 a 9. Abbiamo chiesto sull'ATAC, che è la più grande azienda di trasporto pubblico locale italiano, di non metterci più soldi dei romani, perché era diventata un carrozzone, ma l'abbiamo portata davanti a un giudice e abbiamo iniziato a risanarla col concordato preventivo in continuità, come abbiamo fatto nel 2015 a Livorno, e l'azienda dei rifiuti è salva senza più tagliare soldi ai servizi sociali dei livornesi per metterle in un'azienda che sprecava risorse. Lo stesso lo abbiamo fatto e lo stiamo facendo con l'ATAC, come allo stesso tempo, rispetto a tutti gli anni precedenti, si stanno costruendo 3 nuovi impianti a Roma per risolvere il problema della dipendenza di Roma dagli impianti privati dei rifiuti su cui si faceva business. Costruire impianti pubblici significa rendere indipendente la gestione dei rifiuti della capitale d'Italia, che è più di 3 volte Parigi e che è una città che in questi anni è stata ferma. Ora noi ci siamo presi la responsabilità di metterla a posto. Per farlo programmi gli interventi, tra cui gli impianti, e intanto continui a fare quello che facevano prima, cioè una parte dei rifiuti si programma in casi di emergenza di portarli fuori regione, ma mentre tu fai questo e costruisci gli impianti, prima si portavano fuori regione lasciando stare la costruzione degli impianti. È una fase di transizione in cui io credo molto, ma alla fine i risultati si vedranno, perché ho seguito le giunte 5 Stelle negli ultimi 5 anni e i primi 2 anni sono sempre gli anni di programmazione, gli ultimi 3 sono quelli dei risultati, e lo faremo e lo vedremo anche lì. Intanto abbiamo tagliato gli sprechi, l'assemblea capitolina costa il 90% in meno di quanto costava ai romani sotto Alemanno e sotto Marino. Significa tagliare gli sprechi, ma significa anche liberare risorse che puoi reinvestire. Ci sarebbero tante cose da dire, soltanto che questo è un trattamento che riceviamo solo noi, devo dire, perché in Sicilia ho fatto 3 mesi di campagna, ha vinto il centrodestra, dopo un giorno si è dimesso un assessore, dopo 2 giorni dalla giunta gli hanno arrestato un deputato regionale, non c'è più la maggioranza perché Salvini si è sganciato già da Musumeci, quindi c'è una situazione di caos, stanno portando i rifiuti fuori regione, però io devo essere coperto nei TG da notizie sulle città che governiamo, va anche bene, ma allora riservino lo stesso trattamento anche alle altre forze politiche. Non lo dico per polemica, ma ve lo dico perché il valore del fatto di girare in tutta Italia, potervi parlare negli occhi e rispondere alle domande specifiche se ci saranno, è il valore, serve anche a contrastare un meccanismo di informazione a cui io chiedo un po' di onestà intellettuale. Faccio un appello da qui perché
è molto importante anche per il prosieguo di questa campagna, che non dico che debba essere serena, perché le campagne sono sempre molto in competizione tra le forze politiche, ma almeno che sia una campagna onesta intellettualmente. Sono fiducioso sul fatto che la sera delle elezioni saremo in grado di dare un governo a questo Paese, in un modo o in un altro, perché questa legge elettorale, che era stata progettata contro di noi, adesso è diventata una legge che, come vi dicevo, farà più che raddoppiare il numero di parlamentari, ma soprattutto non riesce a fare quell'incastro che era stato progettato, cioè Forza Italia più PD dovevano fare il 51%. Il PD è molto in calo, Forza Italia è un partito del 15 del 16, sia la coalizione di centrodestra che la coalizione di centrosinistra non riescono a fare il 51% dei seggi, quindi la sera delle elezioni quell'incastro ideale non ci sarà. Ci saranno due opportunità: o tornare a votare o votare la fiducia di un governo. Noi un governo lo avremo già pronto, nel senso che i nostri candidati ministri li conoscerete prima del 4 marzo. Conoscerete il nostro ministro dell'economia, il nostro ministro dell'interno, il nostro ministro della difesa, i ministri con cui dovrete avere a che fare se i cittadini decideranno di accedere al governo. E non saranno persone patrimonio del movimento, saranno persone patrimonio del Paese. Miriamo a coinvolgere le migliori energie e risorse di questo Paese per dare una squadra di governo all'Italia che sia in grado di affrontare le nuove sfide. Affrontare le nuove sfide significa anche lavorare a livello europeo e nell'Unione Europea, e io credo nel fatto che l'Unione Europea possa essere una risorsa, ma qualcosa deve cambiare, perché l'Italia è un paese che ha il 95% di imprese sotto i 15 dipendenti, ma quando si fanno molte delle norme nel Parlamento europeo, alla Commissione europea o al Consiglio europeo, si fanno sul modello delle piccole imprese francesi e tedesche, che hanno 90 dipendenti molto spesso, la media delle piccole e medie. Questo ci crea un problema, che è quello di tenere gran parte delle nostre imprese fuori dai radar, e io non ce l'ho con gli altri paesi, perché le altre nazioni fanno il loro lavoro, che è quello di difendere il loro tessuto produttivo. Siamo noi che dobbiamo esserci un po' di più. Esserci un po' di più significa di tutto esserci. Il Parlamento italiano ha 2 funzionari a Bruxelles, il Parlamento tedesco ne ha 45. È come se avessimo una squadra da 11 e una squadra da 1, a meno che non sia l'uomo bionico non riuscirà mai a vincere niente, ma neanche ad arrivarci nel campo avversario. Esserci con una pubblica amministrazione sempre più formata, e su questo un'alta scuola per la pubblica amministrazione nel nostro paese serve, perché serve ad aggiornare i pubblici dipendenti e allo stesso tempo a formare i nuovi di ingresso. E esserci significa anche fare squadra tra enti locali, territoriali e Stato centrale, quando si approvano delle norme importanti per la nostra agricoltura, per il nostro turismo, per quelli che sono i nostri settori produttivi. Credo che questo approccio possa funzionare se aggiungiamo anche il fatto che siamo un paese che da 20 miliardi di euro ogni anno al bilancio dell'Unione Europea ne vede rientrare 12. Quindi vogliamo darli se il mercato unico ci difende, se l'Unione Europea ci difende. Se non ci difende, e allora una parte di quei 20 miliardi iniziamo a tenerli per aiutare le nostre imprese. Questo meccanismo significa anche avere un po' di peso contrattuale ai tavoli, in un momento in cui l'Europa è un po' diversa. I partiti tradizionali francesi si sono ridotti ai minimi termini per l'effetto di Macron, la Spagna ha un governo di minoranza, il Portogallo ha un governo di minoranza, e la Germania dopo 100 giorni è riuscita a fare un governo, ma con una cancelliera indebolita sia dalle ultime elezioni sia da questo regolamento. Abbiamo sicuramente delle opportunità in più, ed è per questo che credo che questo non sia il momento per rompere, ma sia il momento per dialogare e far valere la forza dell'Italia, che ricordo a tutti è la seconda forza manifatturiera d'Europa e la prima per export in Europa, e questo non dipende secondo me da quello che si è fatto a Roma in questi anni, ma dipende dai nostri imprenditori che, nonostante il 70% di tassazione e nonostante la burocrazia, sono stati in grado di portarci fin dove ci hanno portato. Abbiamo degli ampi margini di miglioramento se iniziamo a tutelare questi settori produttivi anziché a combatterli. Vi ringrazio.